Il primo figlio lo lavi con l'acqua Evian, il secondo con l'acqua normale, il terzo si lava se piove. Il primo figlio lo allatti, il secondo il biberon, il terzo la ciotola. Del primo figlio ti ricordi pure il giorno in cui l'hai concepito, del terzo non sai neanche con chi l'hai fatto. Ma chi era? Non mi ricordo. Per il primo figlio tutte le sere leggerai una favola per farla tormentare. C'era una volta Biancaneve, ti vesti pure da Biancaneve, che viveva in un bellissimo castello. Al terzo figlio, se non dormi Biancaneve muore. Vedi che devi fare?